per Pio. Ciao Elena. Ciao. Stavi pensando al pulcino Pio? No, no, basta col pulcino Pio. Iniziamo. Abbiamo sentito i punti di Pio. 5, 4, 3, 2, 1. Allora, è Pio ed è dentro questo fosso molto profondo dove ci sono strati di roccia friabile. Allora, in cima c'è tipo questo guardiano col mantello che mm, si muove per l'aria, il vento. E Pio è dentro a questo fosso e con le mani gratta via gli strati di roccia friabile. Ti dà l'autorizzazione? Sì, mi dice, so che da qualche lato, da qualche parte c'è un tunnel. Aiutami a trovarlo. Va bene. Vibrazione di Pio. 980 milioni. Ok, poco meno di 1 miliardo. Consapevolezza. 134. PS. 29. Vite precedenti. 2784. Capacità medianiche, percentuale di cervello. 9,8. Suscettibilità ipnotica. 90%. Poteva farla da solo questa sessione? Magari oggi accompagnato sì, da solo forse sarebbe stato troppo. Cioè avrebbe visto ma si sarebbe spaventato. Nome del progetto di Pio. Anima ribaltata. Va bene. Sospetto, ovviamente non lo diciamo, ma Pio ha un cognome importante. È stato fatto qualcosa da bambino quando lui non si ricordava a Pio? Qualche iniziazione? A livello fisico, Mm. da esseri fisici, umani? Alla fine è stato scelto un altro membro della grande famiglia perché i suoi sono riusciti ad opporsi, anche se era molto chiaro che con le sue potenzialità medianiche lui sarebbe stato quello che loro avrebbero voluto. Ok. Se avessero fatto qualcosa su il piccolo Pio, ehm, il beneficio energetico sarebbe andato a chi? Alla loggia a cui apparteneva la famiglia, E sopra? sopra di lui. È sopra a livello nazionale, poi europeo. Entità. Allora, io direi, mi viene secondo universo, c'è questa entità che
Non è Moloch, è un demone che ha un lato rosso e l'altro è come se fosse l'ombra nera del lato rosso. Mm. Ehm, Il diavolo, Calafi. Calafi. Mm, non ha le corna, non è nessuno di loro tre, è come se fosse utilizzato per questo Schiavo tipo di di tutti e tre, di Satana, Lucifero e Moloch. Calafi. E l'eco da dove viene mio? Che già dall'inizio lo sentivo, della famiglia. No, è più il patto che ha fatto Pio. Patto col diavolo. Mm. 14 anni, andiamo lì. Ci è cascato in pieno. La ragazza è stata utilizzata proprio per impossessarsi della sua anima. Allora, quello che vedo è come se in eterico è proprio come se cadi dentro a un precipizio buio, nero. Ok? È talmente pesante e rarefatta l'aria lì sotto che le vibrazioni non riescono ad essere alzate. Dove sotto, dove si arriva dopo il patto? Sì, Vediamo in eterico. Allora, Pio si è messo a letto, ha chiesto a lui, sapendo che non era l'angelo o Gesù o quello che sarebbe stato forse anche peggio, di aiutare, salvare la sua fidanzata, proteggerla da una certa cosa che anche oggi non si ricorda. Quindi, come dire, diciamo un pretesto, trainato da difficoltà adolescenziali, depressione, quello che è. Da quel momento in poi i viaggi astrali o poco prima finiscono e la depressione fa il suo ingresso nella sua vita. mm, Adesso, a livello eterico, questo è quello che è successo fisicamente, lui che si mhm. ricorda, no? A livello mentale si trova questo tipo di ricordo in testa. A livello eterico, cosa è successo? A livello eterico è come se avesse dato il permesso di tenere le sue vibrazioni sempre basse per far sì che queste entità del secondo universo potessero continuare a vivere con le sue vibrazioni molto basse. Rasentì la morte. Come è stato possibile? Con degli impianti? Allora, sì, e allora è come se lui avesse, come se avesse, diciamo, il suo corpo fosse tanti strati vestiti, ok? È come se avesse dato il permesso di aprire le varie camicie, le varie cerniere dei vari strati, ok? E collegarsi all'interno di sé. È proprio come se venisse spogliato di tutti gli strati fisici e dando il permesso e facendosi collegare direttamente l'anima a questa entità del secondo universo. Eppure non è stato firmato nulla col sangue, come la tradizione patto col diavolo. Allora, non vedo direttamente il diavolo, vedo dei demoni del secondo universo. Quindi Ha magari lui. venduto l'anima al diavolo, Pio. Sì, lui chiamava diavolo, in realtà sono arrivati, più che il diavolo, sono arrivati questi tre demoni molto Perché, forti, perché sono arrivati questi se li ha chiamato il diavolo? perché in realtà la vibrazione che lui ha emanato era più simile a questi demoni più che al diavolo. Cioè in eterico ha chiamato questi demoni.
Mm. Quindi sono tre, non è solo Calafi. Sono tre sotto Calafi. Mm. Ah, tre Come più se, Calafi. come se lui fosse creato da questi tre, che sono quelli diretti che ciucciano Bene. Mm. Chiamiamo anche Sì. il diavolo, Mhm. Moloch, Lucifero. Qualcuno dirà come? Una volta che ce ne sono pochi, tu li chiami tutti. Mm-mm. Sì, sì, perché voglio un po' di così, un po' di. Poi non so, i peggiori, non so, Belfagor. Vai, chiamiamo Belfagor. Mhm. Kali, Mhm. tutti quelli dell'India, no? Mhm. Delle religioni indù. Kali, voglio anche Ganesh, l'elefante, Krishna, Krishna, Vishnu arriva. Vishnu. Troppo? Ti viene mal di stomaco? No, no, no. Mm, è arrivato. Gates. No, no, è arrivato Padre Pio. Ah, che bello. Vecchio di me. Poi c'è Carol San Wojtyla. Michele. San Michele, eccoli qua. Voitile era un burattino, non è degno di stare tra loro, dicono. Mhm. San Michele, poi? Eh, ah, mm, questa figura che rappresenta il Buddha è come se ci fosse una lunga mano che fa vedere questa statuetta del Buddha, così. Vabbè. Vabbè, poi arrivano tutti uno che rappresenta Maometto, ma non lui. Beh, vedi la casualità stamattina, stavamo parlando proprio io e te, no? Di quella roba lì. Chiamiamo Mm. anche il creatore del primo e del secondo universo. Architetto 1, Mm. architetto 2. Ci dobbiamo prostrare ai suoi piedi, no? Perché no? Non ci penso proprio minimamente, perché siamo noi creatori di loro anche, quindi alla fine, ma Quindi è per no, quello che quello. chiamiamo tutti i burattini e li mettiamo lì Mm, uno accanto all'altro come i nostri giocattolini. sì. Beh, bene. Luce da bambino e quindi abduction. Questa è la prima abduction. A pochi mesi di vita, Pio se la ricorda. L'immagine che mi è venuta è che è in corrispondenza, ma quell'immagine che mi fa vedere è proprio in corrispondenza al giorno in cui ha fatto primo, la sua prima punturina da bambino. Cinivac. Mm, E c'è stata una abduction? mm. Che è successo? Facilitiamo la cosa. Entità eteriche, vediamole. Quelle che adesso incidono con Pio. Mm. Mm. Allora, vabbè, c'è questo Calafi con i tre burattini che ciucciano l'energia. Ehm, sì, poi ci sono tutti e tre, Lucifero, Satana e Moloch in retroscena. Poi vedo, ci sono quattro uomini del tempo. Uno è come se stesse più avanti, che dice di essere il coordinatore. Poi arriva Zeus e poi mi arriva questo leone su un trono Mm. e tre serpenti. Ok. Il rettiliano che è stato visto in passato
in una sessione di un parente di Pio, all'insaputa di Pio, è uno di questi tre serpenti. Sì, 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 ci sono altri. Decisamente poco importanti, ma comunque li annoveriamo. Entità mentali. Allora, 8 è 8 livello? sì, una di livello 8 mi dice Cappio dell'ansia. È quella allora, è un po' il contrario, no? Mm, cioè, di solito il cappio funziona così, più tu vai giù e più rimani senza aria, ok? Mm? Nel suo caso è proprio il contrario, più le vibrazioni si alzano e più lo fanno rimanere senza aria, quindi parte l'ansia, ok? Quindi eh, lui per non avere l'ansia deve stare nelle vibrazioni basse, ecco, questa entità mentale. Sì, o a casa a piangersi addosso. Sì, certo. Mhm. Se lui esce incontro a una persona va in ansia. Mm. Magari quella persona gli sta raccontando di una vacanza divertente che ha appena fatto. Esatto, cioè proprio in eterico è come se lui rimane nel grigio, nel colore grigio, va tutto bene, non si sente in pericolo. Se entra a contatto con i colori svariati, quindi con la vita, con l'esperienza, parte l'ansia. Mm? 8 è un livello molto molto alto. Mm. Poi Eh, 5, questo è di livello 5. Mi dice microchip dell'altruismo. Ehm, ha come se lui avesse anche addirittura paura di ledere gli altri con lo suo stato d'ansia, cioè quasi un pensiero che lo attanaglia è quello di pesare su tutti, mm? E di non riuscire a farne a meno, quindi entra in questo loop. In eterico è come se dovesse, come se lui recepisse i microchip dagli altri, no? E quindi è come se quello che lui percepisce dalle persone che gli stanno vicino, come lui lo percepisce, sono un peso per loro. Mi sento un carico. Mm? mhm, basta, o c'è una terza? No, ce n'è un'altra. Beh, c'è quella collettiva del fumo che però diciamo che è quasi meno influente rispetto alla 5 e la 8. Ma c'è. Sì, c'è. E poi ce n'è una di livello 3 che me la chiama mm, limite di fuga. Mm, non si, ogni volta che lui, è un po' la stessa cosa, però è proprio più a livello pratico, no? Quindi è più relazionato alla vita proprio materiale, quindi al lavoro, a fare delle cose durante la giornata. Mm? Quindi lui si mette un limite perché se inizia a fare un'esperienza è quasi come se durante quell'esperienza lì lui vada in confusione e non sappia più come muoversi. Mm? Quindi poi Mhm. la ricollega al suo stato d'ansia. E in realtà è più collegato proprio alla confusione, al non ricordarsi, no? Questa non avere memoria, sì, è data molto da 8, collegata anche agli psicofarmaci che prende, che Mhm. sono fatti apposta per cercare di tenere la persona nell'apatia più possibilmente in apatia, quindi limitare un po' le funzioni, no?
Però la 3 è proprio quando quando Pio inizia a fare un'esperienza, si sente sperso, confuso e non sa più come muoversi. Quindi anche qui c'è l'impressione di non ricordarsi cosa deve fare, di non ricordarsi come si fa una cosa, è come se si sentisse di sbagliare dei passi, ok? Quindi si immobilizza e torna indietro. Impianti. Allora, c'è questo grosso impianto mentale che è come se fosse una ruota con una maniglia, un cilindro con dei dentini, come se ci fossero tanti meccanismi quasi simili a quelli di un orologio, no? Messi uno di fianco all'altro e girati con una rotella all'interno. E ogni Mhm. giro viene riproposta l'energia del secondo universo di questo Calafi. Ok, quindi assolutamente è quasi come la ricarica di questo Calafi. Poi c'è un altro impianto mentale che è come se fosse una corona, ok? Quindi questo cerchio con delle punte, che sono le punte con cui lui rimane collegato con le sue entità mentali e con le interferenze eteriche, ok? Che lo tengono in quello stato lì, tengono immobilizzato e sotto controllo. Sono tutti messi, è come se circondassero tutte le interferenze di Pio, come se lo circondassero, lo tenessero sott'occhio sempre. Diciamo, la sua sensazione è quella di essere sempre sott'occhio, di non potersi muovere da lì. Va bene, basta. E poi c'è come se ci fosse una tuta che lo ricopre completamente, che lo tiene isolato. Quindi lo fa sentire anche, non gli fa sentire neanche i sintomi, non lo fa tenere in contatto col suo corpo. Ok, quindi questa insensibilità sia del mondo esterno che del mondo interno, isolato da tutto. Mm. Causa esoterica dei suoi viaggi astrali facili e frequenti, e poi causa esoterica del fatto che li ha persi. Sì, lui è nato con una capacità, anche il fatto che ha questo ricordo di quando aveva pochi mesi, lui è nato con queste capacità medianiche molto elevate. Mm. Quindi per lui era normale, se l'è portato dalla vita scorsa il ricordo proprio di come viaggiare in astrale, di dove andare. Ehm, Anche la saggezza, possiamo dire, di magari non farlo tanto durante il giorno, anche come bambino, quasi come se durante il giorno l'esperienza potesse, sapesse con una sua saggezza interiore che l'esperienza vissuta nella Matrix poteva dare degli strumenti per poi andare a esplorare invece durante la notte, no? Quindi le utilizzava in maniera molto coerente e molto strutturata, molto efficace. Il cervello era intorno all'11%, diciamo, di media. E poi c'è stato, vedo quasi come se fosse, penso alle medie, ok, c'è stato un qualcosa, forse l'incontro con questa ragazzina che poi che è stata, diciamo, utilizzata da questa interferenza per far sì che lui donasse la sua anima al diavolo. Mm? Mhm. Eh, con l'incontro con questa ragazzina lui ha smesso di utilizzare le sue capacità medianiche. La chiamiamo la ragazzina nel cinema, la sua attuale ragazza, suo padre, ehm, di tutti quelli che vogliono venire.
Allora, la sua ragazza, allora, sia suo papà che la sua ragazza sono in prima fila e la sua ragazza è come se gli trasmettesse proprio dal cuore, senza le parole, dal cuore, la sua presenza, no? Io ci sono, puoi contare su di me, proprio a dargli questa sicurezza. E il papà lo incita, dice: Dai, io lo so che tu ce la fai, Pio, lo so che ce la fai, no? Quindi è proprio a incoraggiare a mettere queste vibrazioni alte. E la ragazzina dell'epoca? Eh sì, sta domandando come mai è qua. Vuole assistere o no? È un po' spaventata. Quindi sì o no? No, preferisce andare via. Via. Tutti i bulli di scuola che gli hanno dato fastidio. Alcuni è come se sanno e quindi scappano, no, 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 non possono, non ce la fanno E altri invece sono proprio curiosi di vedere che cosa è successo, sono evoluti, alcuni hanno avuto la possibilità nella vita di vedere le loro azioni. E quindi stanno, ce ne sono 3 o 4 che rimangono. Va bene. Causa esoterica della memoria persa. Beh, allora, principalmente l'apatia in cui viene tenuto con i farmaci e l'interferenza appunto di Calafi. Quindi proprio questa separazione delle sue parti. Tengono le parti separate in maniera tale che una persona in generale non possa andare verso la consapevolezza e l'evoluzione, e in particolare per Pio perché ha delle capacità medianiche molto elevate. In primo luogo hai detto, in secondo luogo? Sì, l'entità mentale di livello 3, che è proprio appunto quella che se lui fa un'azione, se si muove, nel momento in cui si muove, lui avrebbe la possibilità di alzare le vibrazioni anche con facilità, perché appunto ha questo ricordo di utilizzo del cervello molto alto. E, quindi appena si muove gli viene creata questa confusione e questa proprio cancellazione dei pensieri, dei passaggi da eseguire. Quindi sia la 8, la 3 e Calafi. Beh, a quanto vibrerebbe Pio oggi se non avesse mai toccato una sigaretta o sigaretta elettronica? 10 miliardi. E non 0,98 come adesso. Cosa succede se si accende, se dà un po' di tirate di sigaretta elettronica, svapo, vapo, quella roba lì, insomma. E in alcuni momenti va anche a 700 milioni. Ok, è già bassa, ma non può scendere più di tanto. No. Cosa succede quando Pio assume per combattere l'ansia sostanze chimiche legalizzate che servono per combattere l'ansia? Sì, è come se venisse frizzato e è come se lui venisse frizzato e tutte le sue facoltà venissero utilizzate all'esterno dalle entità mentali, da entità eteriche. Cioè come se lo si vedesse così. E le entità mentali eteriche fanno delle altre sue parti quello che vogliono, più o meno quello che vogliono, nel senso che comunque siamo sempre potenti, però diciamo è più facile per loro riuscire a manipolare le nostre vibrazioni e le nostre informazioni, ecco.
Tuttavia, se lui ormai, assumendo sempre queste sostanze, non le assumesse più, c'è l'idea che quella sostanza ti permette di non andare in ansia, no? Mhm. Perché? C'è un'entità mentale collettiva che suggerisce a Pio di l'idea che sei perduto se tu osi uscire senza la pastiglietta nel corpo. Diciamo che Pio ha So il che è il ricordo. contrario. Sì. Cioè, abbiamo visto che la pastiglietta permette alle interferenze di fare quello che vogliono. Mm. Abbiamo visto che l'ansia di fatto è una cosa che non esiste nel gioco e che oggi togliamo. Mhm. Quindi l'ultima cosa su cui lavorare è l'idea che se Esatto. non prendo la pastiglietta sono fottuto. Come se fosse, si lega al ricordo di quando sta male con l'ansia forte. Mm. Quindi diciamo la paura di rivivere quell'ansia forte gli fa prendere la pastiglietta. Mm. Quindi è un emozionale ed è un mentale. Mm. È un'immagine, che cos'è? Un impianto, una No, traccia. prima era stata, diciamo, sì, prima c'è stata l'entità mentale, direi, collettiva anche, legata però appunto a questo secondo universo a cui lui si è incastrato, ok? C'è questa entità mentale collettiva ansia che è quasi in eterico è quasi come se tirasse, cioè vedo che è come se tirasse Pio, allora tirava Pio come in alto, no? Quasi come se fosse un elastico e la sensazione era proprio quella di essere mollato da un momento all'altro, no? Quindi di Mhm. cadere in fondo e sbattere, farsi del male, ecco. Quell'ansia di quell'emozione lì era proprio il momento dell'apice, ok, in cui veniva tirato là. Mm, con tutto il processo poi della rabbia e di iniziare a prendere gli psicofarmaci ha fatto sì che Pio si sganciasse da quell'entità mentale e ha preso il posto le altre due entità mentali, no? Tre, però diciamo una c'era già un po'. Ehm, quindi adesso è il ricordo, è solo il ricordo di quello stato d'ansia fortissimo, di cui lui ha paura. Quindi se lui per caso non prende il farmaco, si dimentica un giorno di prendere il farmaco, ok? E fa le sue cose, mm, se gli viene in mente che si è dimenticato di prendere il farmaco, si aggancia alla paura di avere quell'ansia ed è quasi come se la sentisse. Beh, Mm? se la sua fidanzata, stiamo parlando del passato, non del futuro, Mm? se la sua fidanzata gli dicesse sì, sì, è lì la tua pastiglina e gli mettesse in realtà un placebo, Mm. acqua, cioè pastiglia a base di Mhm. zucchero, con lo stesso sapore, beh, con il suo sapore tanto lo deglutisce. Cosa succederebbe? Le Nel suo... entità non fanno festa, non hanno il gancio, non abbassano le frequenze, non hanno pieno potere, le interferenze. Mm. Allora, lui sarebbe tranquillo perché non gli partirebbe la paura dell'ansia. Mm? E forse con una non si accorge neanche della differenza. Se fosse poi più volte, inizierebbe a vedere la differenza. Mm? Mhm. E se non lo collegasse al fatto che magari gli è stato dato un placebo, pian piano potrebbe sganciarsi dalle pastiglie. Cioè, "Ah, guarda, inizio a stare meglio, provo a diminuire, no? Avrebbe meno paura e più sicurezza. Però l'effetto, non c'è l'effetto rimbambente, cioè di apatia, Mhm. ma l'effetto è che lui non va nella paura, ecco. Causa esoterica dell'ansia
soprattutto davanti a bambini e donne. Sì, è legato anche tanto a al microchip degli altri, no? È come se... mm, ecco, allora, nello specifico, ecco, l'entità mentale microchip, adesso non mi ricordo il nome che gli ho dato, però ho proprio questa immagine, no? Come se ogni persona fosse un microchip che lui percepisce ed è legato tantissimo al patto che lui ha fatto col diavolo per aiutare la ragazza in quel Mm. momento. Quindi i bambini e le donne per lui rappresentano la fragilità di allora e quindi gli arriva cioè lo lega al fatto che lui ha fatto il patto. Quindi per lui sono un pericolo in questo momento. Cioè l'aiutare le altre persone, soprattutto le donne e i bambini, sono un pericolo perché l'hanno messo in pericolo. Mhm. Cioè lui si è fatto mettere in pericolo, no? Sacrificando una sua parte per aiutare la ragazza. Va bene. Ecco, Anima quindi ribaltata adesso... e il primo suo punto è riacquisizione totale del binomio corpo-anima. Mm. Cosa è venuto a fare Pio qui? Si è scelto una famiglia importante, si è scelto una serie di caratteristiche nella sua vita, si è scelto di fare l'esperienza del patto col diavolo, che non è un errore, è una scelta. In questa frase c'è tutto. Non è un errore, ma è una scelta. Quindi è una scelta anche l'uscita da tutti questi problemi Mm. giganteschi e insormontabili. Anche quella è una scelta. Mm. Diciamo che se l'è voluta proprio scegliere un po' pesante, aveva, stava utilizzando le sue capacità medianiche in maniera molto buona, no? Molto ottimale. Ma Mm, siamo qui per fare esperienza, non siamo qui per fare sì, i più sì. fighi. No, infatti, Quindi l'aveva esatto. già fatta quella roba lì. Esatto, e quindi ha voluto proprio scegliere l'esperienza opposta da cui imparare ad uscire. Mm. Cioè, alla fine lui è scollegato corpo, mente e anima in questo momento, ma intanto la sua anima ha ascoltato la sua anima che l'ha portato qua. Quindi, ecco, quello che mi viene è proprio che se lui ehm, riuscisse con tempo, no? Dandosi il tempo e dandosi dei piccoli obiettivi, riuscisse a contattare giornalmente, anzi più volte al giorno, quella quello piccolo spiraglio che ha fatto sì che lui chiedesse una sessione oggi, ok? Mhm. E quello che vedevo prima era che lui diceva: Io sto tutto il giorno a letto, mi alzo solo per andare in bagno e per mangiare. In realtà ha avuto la forza di prenotare la sessione oggi e è concentrato ed è molto presente nella sessione di oggi. Quindi alla fine c'è, no? C'è la capacità di agire, mm? Di essere dinamico. Mhm. Quindi lui quello che deve fare è contattare il più possibile quel piccolo spiraglio di dinamicità, di movimento e di innalzamento delle vibrazioni, ok? E farlo diventare sempre più grande, cercando di togliersi a piccoli pezzi invece dall'apatia, ok? Magari riducendo piano piano i farmaci, quello che mi viene, cioè quello che vedo. È come se lui facesse... Allora, oggi c'è questo piccolo strato, no? Di possibilità di movimento e Mm. tutto il resto è gestito, diciamo, dalle pastiglie che prende. Mhm. Quindi ogni giorno allargare un po', prendersi un pochino più di spazio di centratura con la sua PS e togliere un pezzettino di farmaco, no? Ma anche piccolo piccolo, sempre di più.
in maniera tale che gli venga semplice e senza paura il fatto di essere sempre più centrato e dinamico e non dipendere dai farmaci. La pulizia che faremo oggi ha lui la percepirà? La può percepire? Lui la può percepire, assolutamente la può percepire, sì, perché è collegata a quello spiraglio. Lui adesso davanti allo schermo è in quello spiraglio lì e le sue vibrazioni sono più in alto. È quasi come, mi viene da dire, in eterico io in questo momento vedo che le sue capacità medianiche fanno sì che è quasi lui che mette in stand-by tutto l'effetto dei farmaci. È il contrario del solito. Mhm. E come mai? Chi si crede di essere? Beh, lui è Dio, lui è proprio tutto. Chiediamo a Pio, prima di andare al cluster, di andarlo a dire a Calafi. Mhm. Questa cosa qua. Io sono Dio, io posso tutto. Sì, allora gli ha strappato il foglio che aveva in mano Calafi, che rappresentava il suo contratto. Mhm. Cos'è? Glielo faceva vedere e dire, qua, carta Mm. canta. Se l'è Tu hai portato, sì. firmato. E lui gliel'ha strappato e l'ha preso via dalle mani e glielo sta strappando davanti. E nel momento in cui lo strappa, Calafi diventa sempre più piccolo, più fa pezzettini, più Calafi diventa piccolo e sta Beh, scomparendo. lo faccia davanti ai 3 demoni che creavano Calafi, non ci sono più. No. Lo faccia davanti al diavolo. Allora, il diavolo ha protestato, ha fatto come ti permetti, io sono il diavolo. E lui, Pio è diventato enorme e con la mano ha schiacciato il diavolo così. Ok. Davanti a Lucifero. Allora, Lucifero era un po' più in diretto, diciamo l'interferenza, quindi dopo queste due azioni adesso basta guardarle, le interferenze e si dissolvono. Davanti a Moloch. Allora, Moloch dice, qui c'è un filo che è l'energia della morte. E allora Pio con una forbice ha tagliato il filo e Moloch è svanito. Davanti a Belfagor, Kali, Ganesh, Krishna, Vishnu, Ma Padre loro in Pio, realtà San Michele, Buddha. stanno Intorno. dissolvendo perché erano in dirette, sì. Per lui si Davanti al sono primo creatore e al secondo creatore. stanno impazzendo perché ha tolto i programmi, ha mandato in tilt i programmi. Andiamo al cluster con Pio. È come se mentre fa questa cosa un altro Pio sta già andando al cluster. Sì, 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 infatti. Mannaggia. Che è successo? Ma una zanzara, ma si può? Ok. Mm. Mhm. Cosa fa? C'erano Cosa tutte vede? queste statuine. C'erano un sacco di statuine. Mhm. A forma di? A forma di calafi, erano tutte calafi, era come se facendo questo patto tutte le sue vite fossero state bloccate da questa energia. Questo penso che avvenga tutte le volte che qualcuno fa un patto con il diavolo o comunque una cosa del genere.
va tutto sopra, Sì, perché è un vero e proprio contratto fatto sì. coscientemente, non sono contratti fatti dall'anima. Mm. Ma tipo statuetta degli Oscar, cioè sono Mm. statuette così. Sono statuette di ceramica che raffigurano calafi, piccoli così. Quindi mezzo rosso, mezzo nero. Eh. Bene, domanda a Pio, molto importante. Cosa vuole fare? Qui è lui che decide. Se Bivio togliere tutto, diventare creatore, quindi non assistere passivamente alla sua vita, a questa sessione, ma creare la sua realtà giorno per giorno, ora per ora, minuto per minuto, secondo per secondo. A ogni azione mi accendo la sigaretta elettronica, ragionamento, percezione, perché da adesso in poi se lo farà, tornerà in possesso del suo grande potere, uno che ha Mhm. 9,8 e messo con un'entità mentale di livello 8, secondo me può fare tante cose, e Mm. anche tante tante cose, passa Mm. dall'ultimo al primo in un secondo, Eh sì, e sceglie come operare e accetta eventuali sbattimenti, nervosismi, ok. eh sì, certo. Oppure, sì, puliamo tutto, sta bene qualche ora e torna tutto come prima, perché tanto l'hanno fatto loro. E poi non ha funzionato e quindi Elena e Lucio non hanno fatto un buon lavoro. Allora, ho aperto, come sai, quei fori che fanno, che ci sono soprattutto boh, negli Stati Uniti o forse anche in Inghilterra, non lo so, Forum? dei Sono i forum. fori, i fori nelle pareti dove Ah, buttano dentro di solito le cose da lavare, no? ah, In realtà lui la usa come una patumiera degli abissi. Ok, quindi un portale definitivo fatto come una patumiera che va, mm, cioè, definitiva, ecco. Quindi apre questo foro e butta tutte le statuette dentro e poi lo chiude. E qui cosa crea al posto di? Una fontana, di Ad Eternum, proprio una fontana che spara in alto e altissimo, potentissima, con l'energia dell'Ad Eternum, con la sua energia. È un'energia in eterico è molto alta, è molto alta, ma gli viene semplice, cioè, gli viene molto semplice. Mm. Mette solo dell'energia, quindi. Sì, sì, ma a forma di fontana, è come se ci fosse sempre uno spruzzo altissimo, molto potente. Mm. Vabbè, Avatar, il computer che controlla tutte le sue 2784 vite. In realtà quando arriva è talmente forte Pio a livello vibrazionale che appena arriva dall'avatar, l'avatar fa giusto in tempo a spaventarsi che viene praticamente ridotto in cenere, cioè sì, si dissolve. Qui cosa mette? Ehm, è una specie di vaso fatto energetico, ok? Una specie di vaso energetico come se fosse una sfera ma sopra aperta con dentro un enorme seme. Sembra un seme
Ehm, tipo quelli della frutta, ok? Molto grosso, tutti energetici. Mm, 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 mm. Nuova vibrazione di Pio. 728 miliardi. Consapevolezza. 203. 728 miliardi è tipo 750 volte quella iniziale. 73, 173 hai detto consapevolezza. PS. 61. Vite. 2000. Tonde. Sì. Cervello. 12,5. 12,5. Sì, in questo momento sì. Suscettibilità ipnotica. 95. 12,5. 12,5 e 12,5. Tanta roba. Va bene. Tutte le entità eteriche mentali ci sono ancora? No, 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 no. La 8, campio ansia, c'è ancora? Te lo ripeto. La entità legata all'ansia mentale c'è ancora? No, Ma c'è ancora? no, Non c'è niente, non è uno, no, due, non c'è uno slot per cui poi può rinascere da lì? Perché c'è no, una da lì radice no. sotto? No, Non c'è una radice che no, poi, sai quando strappi e l'ortica ma resta la Mm, radice, poi quella no, no, rinasce? Ok. Microchip altruismo, c'è ancora? Stesse no, domande. no, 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 non c'è più neanche radice né nulla, Limite di fuga. neanche. Collegamento con entità mentale collettiva, sigaretta. No, il suo collegamento non c'è più. Probabile collegamento, correggimi se sbaglio, con l'entità mentale collettiva, Reiki, Reiki fa bene, sì dai faccio Reiki così sto bene, gli altri stanno bene. No, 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 no. Non c'è più? Il Reiki gli serviva? Nel bene o nel male, eh? Era più l'idea di fare qualcosa di esterno per alzare le vibrazioni. Si convinceva che con quello riusciva. In realtà non era Reiki, anzi. Ma era fonte di interferenza? Beh, nel suo caso, come era messo, sì, aumentavano, sì, sì. Cioè aumentava la carica di quelle che aveva già perché non c'era la necessità che arrivassero nuove interferenze. Il patto col diavolo esiste ancora? No, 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 no. Esiste anche solo la carta? No, no. Una lettera di tutto il patto? Mm. Esiste la memoria di averlo fatto? È più mentale, cioè La nella memoria. Matrix sì, Che la c'è tolga quello. questa memoria. Già che c'è, può togliere la memoria di quanto è bello fumare, di ma se vado in giro senza pastiglietta vado in ansia, Ah, sì, di sì, sì, mi quello bullizzavano e assolutamente. sono un loser. Ce Quello l'abbiamo è anche lì. tolto, è più, come posso dire, l'informazione, no? Che rimane Mhm. di aver fatto il patto col diavolo, di aver fatto quell'azione. ehm, È come un po' quando dai la VIC ai disincarnati, no? E vedono in maniera neutra e distaccata quello che hanno vissuto e gli rimane l'informazione di quell'esperienza. Quindi la consapevolezza, no, aumenta. E Mhm. anche in questo caso c'è l'informazione di quell'esperienza, cioè si Mhm. ricorda di averla fatta, ecco, Mhm. però non c'è la memoria emotiva, non c'è più, quell'aggancio lì non c'è più. La,
Senti, il messaggio della ragazza del padre, della sua ragazza e del padre, se vogliono rapido, ma non è importante. Noi non siamo qui per la sua ragazza e per suo padre, siamo qui per lui. Sì, no, ma confermano, sono molto entusiasti. Lui ha una vita precedente in cui è il peggiore e in cui è il migliore delle sue vite. Vecchio numero, non 2000 di adesso. Ah, ah, ah. Là, allora, c'è una vita dove è stato il peggiore, dove lui era, mi viene da dirti, il coordinatore, l'organizzatore di tutta una parte di ritualistica pesante, nera, molto pesante. Mm. Ma già nel 300, era più o meno il 300, 302. Mm. Questa è la vita peggiore. La migliore? Eh, allora, potrebbe essere questa, nel senso che quella già finita migliore è quella prima di questa, dove aveva imparato appunto a utilizzare tantissimo le capacità medianiche. Mm, in quella lì io vedo addirittura che si trasportava, faceva il teletrasporto di sé. Questa potrebbe essere, diventare la migliore. Quindi diciamo che lui si è scelto questa vita tutta inguaiata per raggiungere un livello maggiore Mm, di una vita, quella precedente, già molto alta. mm, Questa potrebbe essere la spiegazione di sto 12,5, che è francamente un dato estremamente elevato che avremmo trovato forse una volta oggi o forse 2 o 3 volte. mm. Francamente non lo so. Sì, No, non è il massimo, mi sembra di ricordare un 15, ma 12,5 non è raro. No, roba no. da poco. È quasi come se 12 e mezzo fosse la base, cioè con le sue capacità e la sua massima centratura, è come se potesse partire da 12 e mezzo, ecco, in questa vita. Va bene, messaggio finale di se stesso a se stesso. Pio chiama Pio. E Pio dice a Pio, dai su, basta, lo sai che sta roba te la puoi togliere in un attimo. Ormai quell'esperienza è andata. Dai, ora fai le cose divertenti. Altro messaggio. Allora, gli dice, ascolta il cuore, l'energia del cuore, dell'amore incondizionato che hai dentro e vedrai subito che si moltiplica esponenzialmente ogni secondo. Gli fa vedere questo cuore, cioè il suo cuore che è, diciamo, forma di cuore viola, che Mhm. pulsa e ogni battito si moltiplica esponenzialmente. E gli fa proprio sentire la vibrazione dell'amore incondizionato che si diffonde nel suo campo, cioè come se il suo campo di vibrazione potesse diventare infinito, glielo fa proprio sentire. Quando consigli a Pio di rivedersi la sua sessione? Verso sera. Mhm. E nel frattempo, pastiglie, sigarette, Nel sbattimenti? frattempo prendere e uscire, magari se non se la sente in mezzo alle persone, in un posto dove è quasi sicuro di essere da solo, o in compagnia della sua ragazza, ecco, a cui può Quindi chiedere sostegno. una fabbrica abbandonata o un No, bosco? un bosco. Una spiaggia o Chernobyl? Una spiaggia. Beh, tanti vanno a Chernobyl per divertirsi e prendersi Mm. ancora un po' di radiazioni. Una discarica con i gabbiani o un lago? Magari gabbiani al lago, ecco.
i gabbiani del lago che non dovrebbero esserci Ci comunque. sono, ci sono. Ci sono, Sì, ok. sì, sì. Va bene. Ci sono, ci sono. Come lo vedi? È ancora lì con la roccia friabile che cerca di No, in uscire. realtà è lì che freme di andare. Dove va? È libero, assolutamente libero. Vuole andare a esplorare l'ambiente. Perfetto. Lo salutiamo allora e Mhm. lo lasciamo volare.